Non so se conoscete qualcuno che è veramente incontentabile, che non gli va mai bene niente, che se fa troppo caldo, pare 1000 anni che piove, e quando comincia a piovere, ma quanto era bello quando c'era il tempo buono, e se la casa è troppo grande, mi pare una mosca in dove scuvate, se la casa è troppo piccola, mi pare un mastrillo. Il mastrillo, peraltro, è bello perché il mastrillo è la trappola per topi, viene citata da Raffaele Viviani in Dalumbre e Scugnizz. O mastrillo è arattacasa ovviamente è la grattugia del formaggio. Oggi parliamo di incontentabili in lingua napoletana. Una persona incontentabile è un piccius, uno che trova sempre motivi per essere triste, uno che crea sempre un sacco di problemi. Ecco, quello che è un matrimonio con tanto mangiare, vuole sempre un mangiare, vuole sempre il menù aspartato. Una persona incontentabile è uno sprusciut, che deriva dal latino asperum, che è perché è aspro. Sì, perché come aspro è il carattere della persona sprusciuta, esatto. Chi è un fetus, chi è un puzzulent, ecco, quella persona incontentabile, come diceva mia nonna, è una persona scontrosa, irritabile, oppure una persona incontentabile è un casatiel. Anzi, meglio ancora, è un casatiello con l'uva passa. Sì, perché quando parliamo di casatiello indigeribile, non parliamo certo del casatiello rustico, quella magnifica torta rustica realizzata ormai durante tutto l'anno, che però essendo piena di cicoli e insogna è assolutamente digeribile. Quello indigeribile invece, vi ricordate quell'antico casatiello dolce, quello che si preparava a Pasqua, che era veramente compatto, duro, e rimaneva per giorni e giorni dopo Pasqua, non si ammollava manco nel latte bollente. Chi è proprio un casatiello? Uno che è sempre incontentabile è uno spuntuto, sì, perché ormai sa di spunta, insomma, no? Quando è quel sapore di spunto che ha, il sapore acido che ha il vino quando è andato a male. È un guai, nei casi più gravi poi è un guai e not, peggio ancora. Chi è uno stitek, oppure chi è proprio un orso, uno veramente intrattabile, incontentabile. Però c'è una leggenda meravigliosa sulla persona incontentabile. Sì, questa leggenda napoletana fa riferimento, un modo di dire ancora oggi molto utilizzato, e chi mi pare proprio a monaca di Chianura. La monaca di Pianura, che era oggi è un quartiere di Napoli, allora era un paese. In altri casi si fa riferimento a monaca di Casale, a monaca di Camaldoli, insomma ogni quartiere poi si appropria della leggenda. Questa monaca era nota, questa suora, perché era incontentabile. Quando le si offriva del pane duro, per esempio del pane casareccio, lei era sdentata e quindi diceva: non posso mangiare un pane toast, mi fa male. E vabbè, allora poi quando le si offriva invece del pane ammollato, magari in acqua, no, il pane mollo mi disgusta, insomma non le andava bene mai niente. E nasce un modo di dire straordinario, che le mi pare proprio a monaca di Chianura. Troppo muscio non le piace, ma troppo toast le fa male.